La Nuorese non sa più vincere, anche il Carbonia frena i verdazzurri, sempre più lontani dalla vetta e dai sogni di gloria di inizio stagione. Con i minerali finisce 1-1, risultato sostanzialmente giusto, anche se i verdazzurri hanno fatto qualcosa di più. Nelle ultime 3 gare la squadra allenata da Tommaso Ottati ha raccolto la miseria di un punto. Dopo la bella vittoria di Muravera la formazione ha avuto una sorta di crollo. Sono mancati, è vero, diversi elementi importanti, soprattutto Siazzo, ma qualcosa sembra non funzionare più e soprattutto l'organico appare sempre più risicato. La gara di questo pomeriggio non è stata esaltante, la Nuorese ci ha messo molta buona volontà, ma è mancata la concretezza e anche un pizzico di fortuna. Per esempio nel primo tempo, quando la conclusione di Marras è stata respinta dalla traversa. Nella ripresa è arrivato il vantaggio con il solito Marras al 14°, i verdazzurri hanno rischiato poco, ma, come è accaduto altre volte, hanno pagato cara l'unica conclusione vera degli ospiti nella ripresa. Al 32°, Bascio, entrato in campo da una decina di minuti, è riuscito così a superare Garau e a dare un importante pareggio ai suoi. Per i padroni di casa meglio guardare avanti e attendere che passi il periodo nero e soprattutto che arrivi qualche rinforzo.